Vai in Siberia, dicevano. Lascia la città e il caldo, dicevano. Lì si sto belli freschi, dicevano. Tutte fandonie. Ho risolto il problema del mio cappello. Ascolta, coniglio. La festa è finita. Che succede, amico? Coniglio, ora tu mi farai un cappello. Beh, come vuoi se insisti. È un po' kitsch, ma in fondo mi piace. Oh, non intendevo questo. Il senso è che tu farai a me un cappello. Ah, ora ho capito. Su, al lavoro. Dunque, che tipo di cappello vuoi? Uno chic? Uno sportivo? Giovanile? Cibettuolo? Fruttato? Formaggioso? Dessertante? Siberiano Sam porta solo cappelli pelosi. Ok, amico. Ti piace? Oh, basta con i giochetti, coniglio. Va bene, va bene. Adesso calmati. Ho io il cappello giusto per te. Sei pronto? Un bel cappello da sumorello? Ma non mi terrà la testa al caldo. Nemmeno così? Oh, quel coniglio ha i minuti contati. Il cappello giusto per fare scintille. Stavolta farò un cappello usando te. Tanto non mi sfuggi. Ciao. Oh no, torna qui. Così va meglio. Lo subito. Lo subito. Lo subito. Lo subito. Ho io